Esattamente come i vostri denti, anche il vostro bite va pulito scrupolosamente e adesso vi spiego come si fa. Primo errore comune, il bite non si lava la sera prima di metterlo, ma la mattina quando lo si toglie. Prendi uno spazzolino manuale con le setole piuttosto morbide e metti proprio una puntina di dentifricio. Bagno lo spazzolino e lavo bene la parte interna e poi ovviamente spazzolo bene anche la parte esterna. In commercio esistono anche dei prodotti specifici per l'igiene del bite e delle mascherine ortodontiche. Potete prenderne uno, versare 2 piccole gocce con uno degli spazzolini con le setole in silicone specifici per questo tipo di igiene, spazzolarlo internamente ed esternamente. Dopodiché lo sciacquo essendo sicuri di non lasciare alcun residuo e infine lo tampono con uno Scottex. Nella migliore delle ipotesi il residuo di acqua lascerà sul bite uno strato di calcare, nella peggiore delle ipotesi l'ambiente umido favorirà la proliferazione di muffe e batteri. Mi raccomando, è fondamentale mettere il bite asciutto nella sua custodia, che a sua volta deve essere asciutta e pulita. E domani mattina quando ti svegli non dimenticare di pulire bene il tuo bite.